Per sinistra a due meno chiude stringe, per sinistra a due più chiude vai, per sinistra a due più chiude, subito a sinistra a due più chiude, subito a destra a tre, destra a due chiude, attenzione, destra a tre che diventa a due meno chiude e chiude il rail, subito a sinistra a due più chiude, destra a tre, sinistra a due più chiude, destra a tre, sinistra a due chiude, il rail imposta, tornante a destra, non tagliare, 30, destra a due più vai, diventa a tre pieni, per attenzione sinistra a due più stringe, destra a due più chiude, il sinistra a due chiude il rail, sinistra a tre pieni, subito a destra a due vai più vai, diventa, alla rete destra a tre, e sinistra a due meno chiude, e destra a tre, subito tornante a sinistro, per sinistra a due più, subito a destra a due lunga, per sinistra a due chiude, per destra a due lunga lunga chiude dopo il palo, per destra a due chiude, per destra a due chiude, sinistra a due più vai, per destra a tre, subito a sinistra a due più chiude, destra a due più, in sinistra a due, destra a tre, subito a sinistra a tre meno lunga, per ritardo a destra a due chiude chiude, e destra 2 chiude subito al cartello sinistra 3 sinistra 3 meno per destra 2 chiude subito sinistra 2 più vai 50 sinistra 4 che diventa 3 meno chiude al cartello subito destra 2 più e sinistra 2 chiude chiude subito alle rocce destra 2 chiude per destra 3 taglia al rail sinistra 3 meno destra 3 meno sinistra 2 chiude destra 2 più sinistra 2 più tunnel 30 sinistra 2 chiude stringe subito destra 3 ancora al rail destra 2 meno chiude sinistra 4 per destra 2 meno taglia sinistra 2 più vai per al muro destra 2 più chiude sinistra 2 più chiude 30 ritardo a destra 2 lunga chiude la casa per destra 2 meno chiude subito sinistra 3 più lunga e destra 3 30 sinistra 2 più biglio dritto per al re il destra 2 più chiude subito sinistra 3 tieni vai 30 sinistra 3 che diventa 2 più chiude e destra 2 chiude subito sinistra 2 più destra 3, destra 2 più chiude subito sinistra 3 per destra 3 sinistra 3 taglia destra 4 taglia al re il destra 3 meno chiude chiude sinistra 2 più lunga 30 alla roccia destra 2 chiude chiude per sinistra 2 più lunga chiude in uscita 2 più lunga chiude in uscita 20 al re il destra 3 chiude sinistra 3 tunnel subito destra 2 chiude chiude 30 tieni tutto taglia sinistra destra 3 subito destra 4 e attenzione sinistra 5 lunga attenzione al tunnel destra 2 più chiude 3 20 sinistra 2 chiude chiude per destra 4 per destra 4 che diventa 3 meno chiude il tunnel tieni 30 a fine tunnel sinistra 2 più chiude taglia destra 3 meno chiude sinistra 4 tieni 20 a fine tunnel destra 2 più lunga chiude in uscita sinistra 3 sinistra 3 destra 4 tieni e sinistra 4 taglia e destra 4 taglia tieni per sinistra 3 meno taglia 30 al muro sinistra 3 chiude e destra taglia sinistra 3 meno chiude sinistra 3 meno chiude destra 2 lunga chiude al muro destra 2 più chiude sinistra 3 meno lunga al rail destra 2 chiude subito sinistra 2 più lunga lunga chiude su ponte poi abbiamo destra 2 sinistra 2 chiude destra 2 più sinistra 2 più vai per al rail a destra 2 chiude sinistra 2 più vai sinistra 4 50 al rail destra 3 meno che diventa 2 più chiude 3 meno che diventa 2 più chiude subito sinistra 2 più lunga per destra 2 chiude chiude subito sinistra 2 più lunga chiude in uscita subito destra 2 più sinistra 3 più vai tieni per al rail destra 2 più grande gira e chiude sinistra 2 chiude per destra 2 chiude tieni sinistra destra 3 taglia sinistra 2 più lunga subito destra 2 più chiude lunga gira 80 sì 80 sinistra 3 più vai tieni 20 al rail destra 3 meno chiude e sinistra 3 più 2 tempi chiude il secondo per destra 3 meno chiude sinistra 3 più al rail ritarda tornante destro per sinistra 3 più destra 3 più chiude subito sinistra 2 chiude destra 2 lunga lunga tonda subito sinistra 2 più destra 2 più stringe e sinistra 3 lunga che diventa 2 più chiude gira e destra 3 meno destra 3 meno taglia sinistra destra 3 meno chiude attenzione sinistra 2 lunga tonda chiude che diventa 2 più destra 2 più per destra 2 più chiude chiude sinistra 2 più gira tieni destra 3 vai 200 vista al verde alla casetta sinistra 2 più chiude alla casetta sinistra 2 più chiude subito destra 2 più lunga tonda 2 più lunga tonda per destra 2 più lunga subito sinistra 2 più per destra 2 più per sinistra 2 che diventa lunga per destra 3 imposta tornante sinistro per destra 3 più per destra 2 più per sinistra 2 tonda lunga per solamente più lunga per innanzitra 1 fì per устra 5